Ragazzi voglio ringraziare a YayaJub che è un ragazzo che su un gruppo facebook di FIFA già ha fornito questo metodo Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, sono Taz e oggi sono qui ragazzi a portarti il metodo credit infiniti Il giorno del mio compleanno ragazzi volevo portare questo video Ringrazio ragazzi anche Google per questa cosa qui perché praticamente sul class ho messo la mia data di compleanno e Google mi ha fatto le torte di compleanno Dunque andate su questo video qui che vi lascio in descrizione Praticamente ragazzi dovete comprare una passive card su Xbox il prezzo minimo 500.000 crediti 20€ e dovete comprare una passive card da 20€ Invece su Playstation, su Playstation invece ragazzi ho una passive card da 10€ perché fino a 2.768€ E una volta che voi avete questa passive card da 10€ potete comprare 2.000.000 infiniti su Playstation Invece 20€ 500.000 crediti infiniti account infiniti su Xbox Allora noi andiamo su buy now Andiamo su Andremo su questa pagina Allora il coupon non ne ho ma non servirà Qui ragazzi ho messo il mio nome e il mio telefono solo che a voi ve l'ho coperto Qui sotto facciamo passive card E facciamo continuo Ok ragazzi una volta fatto saremo qui Qui o mettete il pin qua e fate si accetto Però prima di mettere il pin qua dovete farvi un account E registrarvi un account e mettere il vostro pin Una volta fatto questo ragazzi vi arriveranno 2.000 dopo un po' di ore Credo ragazzi perché ora ci sono tante persone che stanno accostando da questo sito Qui fate 9 utente e password Praticamente dopo vi arriverà un'email con l'account e con il coso E con la password E un'email con un coupon del 3% Vi ringrazio di aver accostato il credit Dopo ragazzi se andate a controllare l'account passive card Ecco perché vi dovete registrare Vi dirà che non avete speso nulla e ci avete ancora 10 euro da spendere Ragazzi io spero che il video vi sia piaciuto Mi raccomando nei commenti voglio tantissimi auguri Mi raccomando lasciate un like, un commento se volete iscrivervi al canale Da già stai tutto Bella